Non ci sta nessuno. Dopo la nottata di stanotte, staranno certamente dormendo ancora. Mamma mia, che gente! Che gente! Manca notte, stanno quiete. Quello sì, che è? Sono trasferito per due cose. Prima per dire al signore che stamattina è venuta una persona che si va a affittare la casa al primo piano. E poi... volevo sapere come è chiuso a fornire la appiccica stanotte. Come è chiuso a fornire? È chiuso a fornire che dopo tanti strilli, dopo tanta lucca, la moglie si è dormita coppa una poltrona e Don Felice, il marito, si è dormito in terra. Ma perché fanno sempre questione? Perché Don Felice non sapeva sposare così presto e pigliarsi una capricciosa, una pazza come quella. Tutte cose le dà fastidio, per niente si attacca in nervo, la volaria fa attaccare in nervo. Senti una cosa, Michele, ma tu sei da parecchio tempo a servizio di Don Felice? Ah, che muretta la mamma. Senti, lo sai, mi devi credere. Io non ero mai un servitore. Facevo sempre quello che volevi. Tra un anno a questa parte che Don Felice censurata, io non naccio più pace. Ah, che facevo sempre quello che volevi, ma non posso rapire manca la bocca, ma... Lo sai, se mi riesce quello che sto facendo... Che stai facendo, lei, Michele? Ah, niente, ma non lo posso dicere. Vattene, va, che si esce che l'arpita la moglie siente le stelle. Sì, dice buono. Allora te la sanno un poco. Ma sapete che risposta vuole anche il signore che si va a affittare la casa? Mi raccomando, Mo' si arriva a quello che dici. Tanto fuoco a già mettere, tanta cosa a già fa, fino a che Don Felice non si sparte con la moglie. Ah, chi si sono loro, è vero? Voglio un casale forte! Io chi si che dopo mezza di roione per fare una cassotta. Ma vorremmo si ci riesce. Mannaggia chi va alla tavola! Scostumato! Lo vado dall'occhio sotto così no mi venga una cosa in capa! Ma voi perché mi avete preso a me? Io sono un galantuomo! Casa! E casi non me ne vanno, faccio fare la folla! Ecco qua, la solita gran cassa che ti affligge, o solito stunamento. E a me sta cosa del giocoliere non mi fa capace! Michele, Ranalina, sti curioso qua sotto e fannetti, subito! Posso mai credere che da un mese a questa parte sti giocoliere vengono sotto la finestra mia ogni mattina alla stessa ora? Ah, così, spontaneamente, Senza che nessuno le dice niente. senza che nessuno è pava. Coccoruna da essere che fa venire. Qualcuno c'ha da sta che refresca. Io per me non li refresco certo. E io manca. È impossibile. Perché se io non fossero pavata, non venissero a fare tanto fracasso. Voi poi, io ho già curato tutte cose? Sì. Quei ridicoli sono pagati da voi. Sì, ma mi fa pure la patta faticata. Kill, sono pagati da te. Da me. Guardate, i papà che li lavo a farlo fa vrungudum vrum. Sì, da te, che stai facendo tante cose per far schiaffare un colpo a me, poverella. Rananna che siamo sposati. Io agio pezzo a parte. E mo per una cosa, e mo per un'altra. Insomma, io non posso stare mai qui. Stanotte agio fatto che la nottata. Ah, guardate. E che l'avete fatta per me la nottata? Si capisce, perché tu mi hai fatto bruciare con scarpanietta. Io? Voi l'avete posto nel letto. E poi è successo che lo vai. Io l'aggio mica. Sicuro? Io l'aggio trovato rindolietto. Vattene, briccone. Senta, io sta vita non la posso sopportare più. Me ne voglio sbattere.
Non te voglio vedere più. E che sta paga 3 anni, capito? Mannaggia l'arma la mamma, che mi sta facendo passare? Mo t'acconcia, mo. Ah, comiamo bello. Mo vorremmo se ci riesce. A me, nato un due. Vamo sta salvietta a Don Felice. E mettiamoci invece che stai così interessato. Che? Che fanno le signore? Che fanno? E che fanno fa? Ma proprio stanno per una spollicciata. Mamma mia, ma che se fanno un'altra mattina e fino a sera? Dico io, po', guardano sta così, non è meglio che si spartano. È quella che dico pure io. Invece sta qui, non le manca niente. 2 persone, senza figlia, leva, scusi, sei arrivato felice. Michele, dà sto biglietto guardaporta di Vincenzo che portasse al suo indirizzo. Vada, Michele, che è un affare di premura, Non lo dico a parte stessi. Michele, tu guardaporta, chi non va, basta che facete ammesso. Va bene. Michele, Comandante. portami proprio sto biglietto al suo indirizzo. Scusate signor, ma già portato prima sto biglietto tuo marito vostro. O purtroppo, o mio è di premura. Il mio è urgentissimo. E il mio è prestantissimo. E il mio è grandissimo. Dopo, Michele, fanno su e portalo tutte e 2. Poi vi servo subito. Ma come, signorina? Qui la vita sta sempre appiccicata. Ma per una cosa e niente. La vita piglia tanta collera. Ma fornisce tutto. Ma tu poco sa conci tutte cose. Vi aspettate, via. Facete colazione. Casta genovese, casta nell'occhio. E questo che cos'è? Siete sposati un anno, va visto va vuole bene. E invece facete sempre chiacchiere. Tu un trigo te l'hai fatto tu. Questi sono affari che non ti riguardano. Tu sei una serva e stai al posto tuo. Vattene fuori, va. Vattene in da cucina. Me ne va, che me ne va? I siaggi parlate è stato un po' bene gusto. Ma poi, va appiccicato, non va appiccicato, vi pigliate ammazzate, vi scummate sangue, morite subito tutte e 2, che me ne preme a me? Ah, serva, cucina, me ne va, che me ne va? Vuoi sapere la verità? Io mo mangio. Se non mi faccio secca secca. Moro, e chi ne sono piglianato? Questo mai. Mo mangio pure io. O se no che si fa fuori tutte cose. L'ho messo io scarpaliette rindolietta. E che l'ho messo io? Va bene, questo poi si vedrà. Ma voi vedete che io sto appazzando, è vero? E facetemi appazzare! Ma io pure stavo appezzando. Sì, ma a me mi pare che appezza prima il marito. No, sei in errore. Appezza prima la moglie. Niente affatto, prima il marito. No, prima la moglie. Ma già, non è questo e non è quello. È che tu devi sempre contrariarmi in tutto. Tu hai visto che stai mangiando? Io a questo non l'ha già fa mangiare più. L'ha già fa soffrire, l'ha già torturato. Non ne ho vero, non ne rita così. E va bene, non mangiare più. Ecco fatto. Va bene, nemmeno io voglio mangiare. Stammaci riuno con ma 2 cana. Questa è l'educazione che avete avuto da vostro padre. Lo baccalaiuolo. Mio padre non era baccalaiolo, no, non signore. Mio padre era negoziante di bacalà. Di baccalà? Sicuro. È perché non è la stessa cosa. No, c'è una C di meno, va bene? Oh. Ma pensate invece a vostra madre. Uè, ma tu sai che mamma era una pertusara, si pigliava 5 sordi al duca? Mamma. Sì. T'ha giurito tanta volta, non parla a me mamma, ma perché se no ci guidiamo seriamente. Voi non perché? Che ne sa mi insegnare? Non faccio lei. E con me che tengo sto coso in canna. Va bene, questo è stato un altro scherzo che mi avete voluto fare, sì. Ma avete messo sotto calzone rindobbia. Io aveva essere pazzo, facevo scherzare. Intanto Simone pareva coccaruna, faceva ridere sulle mie spalle. E tu questo fai sempre, fai ridere. No, ma mi è piaciute. Invece del salvietto, il calzonetto, sì. Ma questo, cara la mia signora, io lo porto in tribunale. Questo lo deve vedere il presidente. E farei proprio una bella cosa, la verità. Mangiate voi che non vengo più a patire. Meno male. Ah, così sono un po' tranquilla.
sta qua assoluto come disgustoso. Insomma, stu cosa, dove volete che lo posa? Te la dovo tu. E voi mi avete trovata la prima e la seconda bottiglia, poi dicete che sono mia. E non c'ha giù badato. O se no non dareva tanta conferenza. Non ha già manco leggere, va bene, non li gym chiuso, è fatto. I biglietti sono stati portati. Bravissimo. Il signor fuori c'è sta Lucella che avevo parlato. Mo non è ora. E perché non è ora? Perché io sto facendo colazione. Ossia, sto guardando. E io voglio sentire che vuoi. E io no. E io sì. Ma io sono il marito e la moglie deve stare sottoposta al marito. No, ti sbagli. Sei tu che devi stare al di sotto di me. Ah, quando lo voglio io. Come si intende? Mo, per qualche gentilezza che vi ho usato... Ma gentilezza. Mica, parla tra sì, prima che vuoi. Grazie, Lucella. Voi che altro volete? Signor, fuori c'è una persona che si va a affittare la casa al primo piano. È uomo e femmina. È una femmina. Ah, è una femmina. Falientis, è una femmina. E che già fa che è una femmina? Guardate su biglietti di visita, signori Kit. Emma Carcioff, ballerina. Oh, è una ballerina. Ah, e tu che l'hai risposto? La diritto che padrone non può affittare casa a femmina senza uomo. E scarita. Ha detto che oggi viene una signora a parlare con padrone. Non ci perdo la venuta. Ma perché non ci perdo la venuta? Perché sta? Perché non voglio carita a casa che ci portata per dote e che mi ha lasciata la felice memoria mamma ci va a abitare una femmina e questa. Ma in questo modo la casa non la fitteremo mai. Che me ne importa? Resta sfitta, ci metti al marito. Ma oggi presentemente il padrone sono io. No, ti sbagli. La padrona sono io. La casa è roba mia. No, prima era tu, ma è da mia. Che sto prima nato poco. Tu sei vattene. Ma vedi, Vattene da giuritto. O se no ti vengo una cosa a fare. lei sto. Ah, e ricca che la casa è roba tua. Sicuro? Oinè, io pa la casa da ci sposare. Ah, ne? E va bene. Capirai benissimo che di chi è la casa è una cosa delicata. La deve decidere il tribunale. Non la puoi decidere certamente tu, che sei una bestia, un cretino, un imbecille. No. Però l'idea mi piace, sì. La casa è roba mia. Insomma, tu sei il proprietario. Sì. Il padrone. Sì. Ma padrone che? Ma proprietario che? E baccalà forse. Tu puzzi e baccalà. Puzzi che appesti. Puzzi. Vali, tu puzzi. Lasciare in baccalà sotto i bracci. Insomma, è sotto, adesso comanda i mangia sta zitta. Mo, Ah, don che faciste. Ma come vi stai sposando? Voi stiamo va così bene. Tu ricordami che vita che era la mia. Divertimenti, cene, teatri, feste. E quando è proprio una volta? E che può provare più? Ma mo si accorge tutte cose. Ho mandato a chiamare l'avvocata e mi voglio spartere assolutamente. Michele, assolutamente. Favorito. Che io, scarra fuori lo campo. Sta trasendo troppo. Dite alla signora che è venuta un'insalata di raffanello. È venuta Anselmo Raganello, avvocato. Vi servo subito. Aspettate un momento. Scusate, voi siete l'avvocato? Io sono avvocato, non ci vedo animale. Sono un avvocato civile e penale. Ah. E voi con questa fate? Con questa figura va a fare l'avvocato? Senza avvicinanza. E 8 a Pascale. Ma senza vedere per fare la voccola, per fare l'avvocato ci vuole l'ancio. No, c'è pure. Tu la fai. La lingua deve essere buona. Se non si può pescare. La lingua deve essere buona. E me ne so accorto. Arita signore che pudite tra sì. Vago sabato. Già ve ne andate? Vengo subito, vengo. E beh, voglio sale qui, poi. Ma trippa. Io voglio sapere a te. 7 a me. Ah, chi ti dà tanta scuffierezza? Chi ti dà tanta confidenza? Io voglio essere spiegato. Ma perché state affilato? Io voglio essere spiegato a quanti a dove, E Portuale e Paliere. quando e dove mi hai visto? Tu sei un servitore. No, sono 4 e 90. Tu sei un servitore.
e tiriamo un cazzone. Che compressione. Tieni il quattro, hai capito? Se no parlerò. Che bello facessimo. Parlerò con pallone di carta, col padrone di casa e ti faccio mangiare servizio. E sono pesanti. E te ne faccio cacciare dal servizio. Beh, io sono Carlo Terzi. E io sono Vittorio Emanuele. Io sono Carlo di Terzi, hai capito? Mi posso pigliare pure a passare la mangia. Ma che capo che la fanteria, che la fantasia ti piglia a passare la cosa. Beh, ti faccio la prima, la seconda, la terza. Ti faccio la prima, la seconda, la terza. Noi la finisce, mo li apriamo, e fatti e fitti. E fatti tu, ma fatti tu, scostumano. Ad essere curiosi quando difende una persona. È permesso? Avanti. È in casa il signor Felice Ciociamucco. Sì, signore, voi chi siete? L'avvocato Antonio Saponetta. Vi annunzio subito. Grazie. Oh, ecco qua Don Felice. Caro Don Felice, carissimo avvocato, con quanta ansia vi aspettavo. Senza cerimonia, vi posso offrire qualche cosa? No, grazie. Una piccola cosa. Ma niente, grazie. Ma non me ne incaricate. Mica fa una cosa, voi caffè in petto e fa portare una bottiglia d'orzata, ma mo proprio, Mi servo. Va, avvocato, accomodatevi. Grazie, prego. Avvocato, mi dovete perdonare se vi dicevo in questa stanza, ma per andare in galleria bisogna passare per davanti a mia moglie ed io non voglio. Ma non fa niente, grazie. Ditemi piuttosto di che si tratta. Avvocato, voi dovete essere il mio salvatore. Avvocato, voi mi dovete aiutare. Avvocato, io sto nelle vostre braccia. Ma se non mi dite, Ma voglio spartere da mia moglie. una separazione. Ecco, quella, ma senza badare a spese, roba che se ne vanno 5 o 6 lire, non importa. Non ve li, ma 5-6 lire non bastano. Ma senza badare a spese, ho detto 7, 8, 9, che che sono su. Domando la separazione. È un anno che sto ammogliata e non sto in una giornata con ieri. Domando la separazione e ho 1000 ragioni per averla. Benissimo. E quali sono queste ragioni? Mo vi dico le sofferenze che passo. Sì. A mattina verso le 7, mentre sto dormendo saporitamente, sono svegliata puntualmente da una gran cassa, un tamburro e piattino. 3 imbecilli che vengono a fare il gioco sotto la finestra mia. Scusate, ma qui non c'entra vostra moglie. C'entra perché è essa che il pavo per far venire. Possibile. Possibilissimo, e non è tutto. Quando io voglio fare colazione il lunedì, essa va a fare colazione a mezzogiorno. Quando io voglio mangiare a 1, essa va a mangiare a mesta. Io vado pazzo per i fagioli, e quella di Nananna non me l'ha fatta mai. Dice che i fagioli sono cibi cattivi, cibi che fanno male. Ha ragione. Sì, forse un poco di ragione ce l'ha, perché effettivamente i fagioli sono saporosi, ma come si dice, avvocato, sono poco scustumate. Ma di Nananna, che cos'è? E quando scende, si voglia a terra, essa va in carrozza. Quando sto all'aereo, essa sta nervosa. Vi assicuro, avvocato, che facciamo continuatamente cani e gatti. E questa è una vita che non la posso fare più. Oh. Avvocato, io domando la separazione e voi mi dovete aiutare. Scrivete, date appunti. Caro Don Felice, io non so cosa dirvi. In tutto quello che mi avete detto è niente. Vi assicuro è proprio niente. Avvocato, niente. Ma non sono ragioni per avere una separazione. Ma mi pare che il presidente si può caricare la carrozza e dei fagioli, ma andiamo. Avvocato, ma che significa? Io posso sempre trovare un presidente che le piace di fagioli e mi dà ragione. Ma che state dicendo? Ditemi piuttosto, non avete qualche ragione più positiva? Una ragione positiva? Lo voglio raccontare fatte stanotte. C'è un fatto. Un fatto? Avvocato, io mi morro lo suono. E che c'è? Mo vi spiego. Sentite, sul principio che io me la sposai, essa mi facette capire che dormiva con la lampa, al contrario di me che se la stanza non è completamente all'oscuro, avvocata mia non posso pigliare suono. Guardate un po', 2 abitudini diverse. Esatto, che questo è stato, ma pure per contentarla, io a notte già picciava la lampa. Hanno fatto questo giorno, il giorno dopo una notte vaga per me scettare e la trovo assettata l'indolito. Ma e tu che fai? Perché non dormi? Perché la stanza è troppo all'oscuro, non posso pigliare suono, ti voglio nata lampa. Vabbè.
io con una bella pazienza, in giappicciai una lampa e facettemelo fare i visi. 2 mesi dopo, una notte vaga per me scietà, non la trovo proprio indolietta. Non c'era. Non c'era. Amalio dove sta? Amalio dove sta? Ne che là dove stava? E dove sta? Avvocato stava fuori alla loggia. A loggia. Ma tu che fai qua fuori? Tra se tenerinde tu puoi pigliare un raffreddore? No, io voglio stare qua fuori. Io non tengo tutte le comunità a casa mia. La stanza è troppo all'oscuro, che la lampa è troppo miccia. Io voglio nata lampa. Una terza lampada. Avvocato mio che la cameretta pareva un salone per feste. Basta. Allora ogni questione a mia, sapete che faceva? A notte che si era pigliata sonno, scendeva l'oletta e zitto, io va a studiare in lampa. Bravo, una bella pensata. Per dormire, se no dormivo solamente che abbiamo fatto questo per un po' di mesi. Stanotte, dopo che avevo studiato in lampa, avevo pigliato suono, la gente si allucava. Chi ha studiato in lampa? Chi ha studiato in lampa? Io ho fatto il furbo e ho detto, si saranno studiate per loro, moglie. Bravo. No, non mi ha creduto però. No, mi ha accusato subito. Sei stato tu che mi vuoi far morire. Mi vuoi fare una cosa a me, poverella. No fracasso, no frastone, avvocato mio è corruto cammarino. La cammarera, guardaporte. E allora che si credevano che erano incendi, e invece era una lampa in più, capite? Che quest'estate, dopo tanti strilli, dopo tanto a Luca, essa si è addormuta a un pizzerolette e gli è nata, perché avvocato comprenderete che con tutte queste questioni ogni notte essa dorme a un pizzerolette e gli è nata. Dopo un po' che è tornata sonno, va che per stendere la gamba, avvocato, e mi senti scuttare qua, vicino al pulpone. No, polpaccio volete dire. No, là, avvocato, vicino al pulpone. Mi tenga a bollo. Ma ho capito, ma si dice polpaccio. Io ho sempre detto pulpone. Avete sempre detto male, si dice polpaccio. Ma forse in legge, avvocato. In legge. No. Non volete, ma la legge cagna e parole. Avvocato, chiamatelo come volete voi. Ma sono lì, si ascolta la vaga bretta. E quella che è? Che? Una bottiglia d'acqua bollente. Don Felice, mica è una cosa strana. Una bottiglia. Ho capito, una bottiglia di acqua bollente, la usano tutti d'inverno, specialmente in Alta Italia. Sì. L'ho usata anch'io. Voi usate l'acqua calda, avvocato? Certo, nella bottiglia, Ah, quando sì, fa quello, freddo. C'ha anche un nome. Sapete come si chiama? Come? Il Monaco. Sì. Io mi sono detto, ascolta, mi sono avutata, a parte moglie, mi ha visto che vicino a essa c'è Steva. Il Monaco. Avvocato, diciamo bottiglie, ma sono così brutto sto monaco, vicino a me. Va bene, diciamo scaldaletto. Bravo, diciamo scarfaletto. E chi l'aveva posto nel letto? Essa, avvocato, sono via. Io mi sono detto, ascolta, ecco per l'ha buttata la parte sola. Sì. Essa si dice, ascolta, ecco per l'ha buttata la parte mia. Bottessa, avvocato, si è rotta la bottiglia e noi non ce ne siamo accorti. Quando stava per pigliare su, paga per stendere la volta in gamba e sento tutte le gambe bagnate, il lenzuolo anfoso, ma vedete di un'acqua tiepida, caldiccia, azzecosa, gialla, avvocato gialla. Ma che era? Voi state impressionati? E mi sono impressionato pure io, vedete quanto? Ero andato all'idea si fosse trattata di una mia mancanza involontaria. Grido suono. Questa è proprio buona. La mancanza. Capisci chi stiamo fa parlare? Avvocato, quella è una mancanza, Dite. Questa è stata la goccia che ha fatto traboccare il vaso. O Scarfaletto, o Raul, e Passiata, io domando la separazione. Ma andiamo la cartella. No, aspettate un momento, Ma non voglio prima scrivi? sapere tutti i fatti. Non scrivi? Ditemi un po', Don Felice, essa vi ha portato dove? Ah sì, sto palazzo di casa. E voi non l'avete mica mangiato. Padrota mi ha portato sto palazzo di casa. Ho capito, ma dico voi non l'avete mica mangiato. O palazzo di casa. Oh, Don Felice, o palazzo di casa. Non è un pasticciotto il palazzo di casa, no, scusate. palazzo Non di si casa. non mangiate i palazzi. Voglio dire, Don Felice, intatto. No, il cornicione si deve rifare. Don Felice, ma no, voglio dire, è pulito. Ma io da poco ho fatto rifare la facciata. Ma che facciata? Signore, ci sono ipoteche. Sì, 2 le hanno aperte proprio l'altro, sono 4 ipoteche. Ci sono iscrizioni.
Avvocato, ma non per potere che iscrizione c'è, ne stavo fuori. No, Don Felipe, ma voi mi volete prendere in giro? Non è possibile, ma ci sono iscrizioni, ipoteche, debiti, insomma. Ah, no, ho capito. No, hai intratto. Avvocato, voi lo sapete, e quello papà mi ha lasciato bene. Eppure questo palazzo di casa ci sono sempre avuto questioni. Sì. O palazzo di casino mio, o palazzo di casino mio. Avvocato, ci sono delle volte, mi dovete credere, che quando mi ritiro non volesse trovare più palazzi di casa. No, non lo dite nemmeno per Non lo scherzo, volessi ma non lo dite nemmeno per scherzare, ditemi piuttosto un'altra cosa. Quando avete avuto questi contrasti, ci sono state mai delle persone presenti? Persone presenti? Sì. Ah, Michelo cameriere e Rosella cameriera. No, queste sono persone vostre salariate, voi avreste bisogno di testimoni estranei, un amico, uno qualunque. E poi, Don Felipe, prima di tutto voi dovete mostrarvi con vostra moglie dolcissima, non contraddirla in niente. E quando ci sono delle persone presenti, fate in modo che il contrasto cominci da lei, che vi dicesse qualche parola insolente, che vi minacciasse, e se tocca che vi desse pure uno schiaffo. Don Felipe, se noi abbiamo uno schiaffo, siamo a cavallo. Lo dovete avere pure voi lo schiaffo. Voi solamente. No, perché voi avete detto, cioè noi abbiamo uno schiaffo. Ah, sì, ma noi avvocati parliamo sempre al plurale, facciamo, diciamo, ma sempre voi. Ma sempre ci avevo battere. Ho capito. Avvocato, io vi ringrazio tanto. Ma di niente, caro Don Felice, è il mio dovere. E mi raccomando, siate buono, siate docile e acconsentite a tutto quello che dice lei. Vabbè, avvocato, non dubitate. Di nuovo, caro Don Felice. No, grazie ancora, grazie ancora. Ha già venuto paga. Vabbè, io contrasta non c'è niente. Mi testimoni. Mo sa che faccio? Ma va che faccio un balcone. Caso mai passa qualche amico o chiama, saglia, a giocare e se no. Signori, arriva lei, c'è. Avvocato, perché? No, dica. Arrivederci. Arrivederci. Voi avete citato. Io. No, dico, voi dovete cercare di essere 12 e 12. Prenda a sé. No, docile. Non vi facete pigliare lo stimone che la vendresca. No, vi fate pigliare lo stimolo della vendetta. No. Facete come l'asta viene a ischia. Fate che il contrasto viene a ischia. Da lui. Sempre con una testa di limone annanzi. Sei sempre con un testimone avanti. Voi avete visto? Ma avete maniato a chiaia ai soccoli. Mi avete mandato a chiamare. Ai soccoli. Ah, sì. Voi basti che mi mandate un biglietto. Faccio una partita. Mi mandate un biglietto e io sono subito vecchio. Signore, volesse la nuvolizia. No, non mi piace. Vi vorrei dare un consiglio. Dite. Ma voi mettete a tavola, Sì. vedete, e vi mangiate un morto. Ma che pressione. Ma mangiate un morto. Capo e maddalone. La cerra è pure. La carne e maccherone, signore. E poi vi facete tutta la salute. No, chi ci ha fatto? Casa. Me ne fate tutta salute. Salute. Arri. Cavalluccio. Arrivederci. Arrivederci. Mamma mia. Oh, la capo non sta a posto. Povera questa. La capo non sta a posto. Quando uno è buono va a fratto. Come va? Quando uno va di fretta, fretta. non pensa a quello che deve dire. Voleva sapere questo, signore. La carne un po' pulita, un picchino. No, faccio la uova. No, diceva la carta bollata. Ah, voi, sì. Che saldo mi date no? E mettiamo sotto il sale. I soldi me li date dopo, L'uovo. A gallina. Di nuovo, dolce, la colla assai. La colla. E la calma assai. Arrivederci, buone cose. Parla così, ma è un buon avvocato. Mo vorremmo se ci riesca. Sangue da bacca non è passato nessuno. Che essa sta là. Ma la voglio acconciare io. Mia moglie. Mio marito.
No, fammi sto la sigaretta, può essere che in coppo tribunale, dici che lo fumo alla fa male. Lì, perché stutata sigaretta? Perché mi sono ricordato, moglie mia, che il fumo ti fa male. No, anzi mi fa piacere. Fuma, marito mio. Ma ieri prima piglia una sigaretta a mano. Signor, ora ci sta il signore che può parlare con voi. Chi è? O l'uomo non ve l'ha voluto dire. Dice che vada a parlare a casa con primo piano. Fatelo entrare. Filippo, chi me ne trasferita? No, tu puoi restare lì veramente. No, sarebbe un errore quando un signore viene per parlare di affari che la moglie sta presente. Parlaci tu con questo signore, vedi prima cosa vuole e poi se vuoi mi fai sapere qualcosa. Capirai che se in passato ho voluto sapere qualcosa è stato così, per semplice curiosità, non per altro. Del resto, tu sei padrone di fare tutto quello che ti pare e piace, perché tu sei la perla dei mariti, sei il modello dei mariti. Io dubitare di te. Oh! Ma non ci ho mai pensato a questo e non ci penserò giammai. Hai capito? Maritello mio bello bello. Parlaci tu con questo signore, vedi prima cosa vuole, che cosa desidera e poi se credi, ma se vuoi, mi fai sapere qualcosa. Capito? Marito mio, caro. Ma io così lo pacchero non mangia mai. Permesso? Favorite? Questo se ne è fuiuta coppa a qualche scatola di cerino. Il signor Felice ci sciambocca? Servirvi. Favorirmi, grazie. Prego, prego. Grazie. Accomodatevi, accomodatevi. Grazie. Sì. Il Lucan che guardaporto può convine sempre. Signore, avete sbagliato, non è qua, è all'ultimo piano, eh? Che cosa? La fotografia. E che già fa la fotografia? Il ritratto, voi vi dovete fare il ritratto. No, niente affatto, io devo parlare con voi. E voi vi siete messo in posizione. No, quella è una graziosità che tengo io. Io sono tutto grazioso. Bello, bello. Dite. Voi ma volete sapere da me come mi chiamo, è vero? Ma quando io vi dico che sono venuto a fare, che me ne importa, che me ne importa, che me ne importa? Signore, se voi me lo volete dire, bene, se no che me ne importa, che me ne importa, che me ne importa. Stamattina è venuta una signora che voleva fittarsi il vostro appartamento al primo piano. Sicuro, una ballerina, una certa Emma Carcioff. E le è stato detto che il proprietario non voleva fittarla a donne. Sicuro, perché così vuole mia moglie, capite? È una molla, andato. Ho capito, me lo immaginavo, forse perché ha sentito una ballerina ma trova che scrive. Ma dovete sapere che ci sono le eccezioni. Emma è un angelo, Emma è un fiore di virtù. E scusate, voi a questa Emma cosa le siete, padre? Padre. Mi passate. Sono uno che le vuole bene come una figlia. Anzi, ma sapete che faccio? Vi dico come riesce. Un giorno, mentre passeggiavo per via Caracciolo. Ecco, perché voi lì andate a passeggiare. Sì, spesso al giorno. E a sera? A Tuleta. E quello si usa, è di moda, ve l'ho detto, io sono grazioso, io sono tutto grazioso. Brutto. La sua bellezza mi colpì. Sì. Essa camminava avanti e io tuc a dreta. Quando tutto insieme venne un forte temporale, lambe e tuono, un'acqua tremenda. La sua bellezza mi colpì. La poverina stava senza ombrella. Io colpii l'occasione, mi ci accostai e le disse: signorina, riparate per qua sotto.
Lei si spaventò, fuggì e... No, perché doveva spaventarsi? Perché doveva fuggire? E voi faceste perché la voce, signorino? Il tono calante! Ecco. No, era per essere galante. E ve l'ho detto, io sono Voi sono grazioso, tutto grazioso, sì. Essa acconsentì, accettò l'invito ed io l'accompagnai sino a casa. A casa vostra? A casa mia? No. Ma che volete scherzare? È che ne si avrà mia moglie a Tavagoppa Bascia. Io sono ammogliato. Voi siete ammogliati? Salute. Grazie. Prego. L'accompagnai sino a casa sua e per strada mi raccontò tutta la sua storia. Mi fece tanta pena e tanta compassione che da 8 mesi non mi sono fidato di lasciarla. Oh, ma essa non sapete che voi siete ammogliato? No, essa non sa niente. Vedete quanto? Che appunto l'altro giorno mi domandò: mio caro, perché non mi sposi? Ah, non è di Napoli? Sì, è di Napoli. Di Napoli. Sì. E voi cosa rispondeste? Io le dissi che papà non voleva che io prendessi moglie. Papà vostro? Papà vostro mo chi è? Abramo, Giacobbe, Volete dire che non posso picchiarello? Non posso. Signor, guardate, col conto che mi posso fare io, vostro padre, guardate nei 124, 130, 150 anni. Un cavallo. Ma che state scherzando? Mio padre? Quando può avere mio padre? Quanti anni? Quanti anni può avere mio padre? Quanti anni può avere un padre? Ecco, quanti anni può avere? Quanti ne Quanti vogliamo dare? Ne ho 42, 43, al massimo 4 anni. Si è giovane, ecco. Vostro padre è giovane. Signore. Allora avesse trovato un'altra scusa, sì. L'avesse detto: mia cara, non ti posso sposare perché sto cacciando mo proprio in carta palla. E questo non glielo potevo dire? No, perché lei sa che io già sto in seconda categoria. Ne. E a dove mettere a voi? Mi hanno assicurato che mi metteranno in uno dei più bei reggimenti. E qua reggimento? Sulla cavalleria di mare. Signore, vedete che voi volete scherzare? No, signore, io non scherzo affatto. Non scherzo affatto. La cavalleria Ma di... vi parlo sul serio. Mi hanno detto così. E voi ci Io avete... ci ho creduto e ve lo ripeto. Vabbè, scusate se entro nel merito allora. Essa perché vuole andare via di dove sta di casa? Per la lontananza che tiene dal teatro. Essa abita sopra la Cesarea ed è stata scritturata al mercadante. Indicate. Là. E capirete come fa la poverina andare e venire 3-4 volte al giorno? Rompo filo, sale, scende. La vostra casa è proprio adatta, è qua vicini a mezzogiorno. Andiamo a tavola. Mi hanno detto che si pagano 7 lire al mese. Io, se me la date, vi do un'annata anticipata. L'ho portata con me 84 lire, 84 lire, 84 lire. Sangue da bacca, sto pensando a una cosa. Questa potrebbe essere un buon testimone. Ma sto fatto la appiccica bene sicuramente. Signore, mi dovete perdonare, io devo prima sentire cosa dice mia moglie. Sapete, io senza il suo consenso non faccio nulla. Bravo, si vede proprio che siete un marito affezionato. Si vede proprio che siete un marito affezionato. Marito affezionato. Signore. Ricordate questa parola. Se perché? Può essere che la dovete dire in bocca una parte che sa G, Sì. Rosella? Raccomandate. Ecco. Rosella, andate a dire a mia moglie che si sta comoda, se le fa piacere, perché venisse un momento perché le devo dire una cosa. Va bene. Permettete. Speriamo che sia capace. Caro il mio signore, io per me ho tutta la buona intenzione di darvi la casa. Speriamo che pure lei dicesse che sì. Mo vediamo, una parola io, una parola voi. Eccomi qua, marito caro. Moglie mia. Rispettabilissima signora. Cara Amalia, Sì. il signore qui presente è venuto per fittarsi la casa al primo piano. Oh, con piacere. E avete fatto l'affitto? No, tu sai benissimo che io non faccio nulla senza il tuo consenso. Oh, il mio consenso. E a che serve? Il padrone sei tu, marito caro. Ma niente affatto. La casa è roba tua e tu
ne devi disporre. Ma che dici? Il padrone sei tu e quello che fai tu sta tutto bene. Ma niente affatto, la padrona sei tu. Ma no, che dici? Sei tu, marito mio. Ma no, sei tu. Ma no, sei tu. Chissà come so fare dirle tutte e due. Dunque ce la vogliamo dare? Se tu ci ora, rancello. No, sincia ora tu, ciaranno. Se vuoi tu, io per me non c'ero. E manca. Sentite, voi a casa rimanete per senza niente. Io vi do un'annata anticipata a 84 lire. Ma non si tratta di questo. È che mia moglie ancora non sa per chi serve la casa. Ah, non serve per lui. No, io perciò ti ho chiamata. Il signore è ammogliato, vive con la moglie. Zitto, Don Feli, non fate sapere i fatti miei. Silenzio, Come non sono tocca a me. stati in casa La vostra? casa serve appunto per quella tale ballerina Emma Carcioffa. Ah, e va bene. E che male ci sta? Come? Vuoi fittarla ad una ballerina? Voglio. Ma io non voglio niente. Se vuoi tu, io sono contenta. La tua volontà è pure la mia. Brava, si vede proprio che siete una moglie obbediente. Moglie obbediente. Ricordate questa parola. Sì, Don Felimo dipende da voi. Aspettate un momento. Mi stracciasse tutti i panna a culo per quando è certa la morte. Ma moglie mia cara, è vero. Ma come? Tu stamane eri tanto avversa a fittare la casa di una ballerina e mo... E mo si è fatto capace e mi ha Ma dato. non signore, è statistica annullando come affittare. Io? Ma moglie mia cara, non dire bugie. Tu mezz'ora fa, quando ce l'hai da cameriera, nato poco facevo correre la cavalleria. Io? Ma tu sei pazzo. Pazzo! Signore, ricordatevi che mi chiamate pazzo. E aveva ragione, perché se non era pazzo non mi pigliavano stravagando come a te. Stravagante! Signore, ricordate che mi ha chiamato stravagante. Ma signore, è un anno che io sto nell'inferno. Questa donna non è una donna, questa donna è una tigre. Tigre! Signore, ricordate che mi ha chiamato tigre. E faceva lupo interno e carte. Vatten! Tu non eri degno di sposarti a me. Io ero un signore, mamma era una partusara. Signore, la mamma è che si pigliava 5 soldi. Ma come porta a me? Ha giurito quanta volta non parla a me, mamma. La famiglia mia ti ha nobilizzato. A me mi ha A te, nobilizzato, a te ti dai sposata senza A cappiello. me? No. Vatten, baccalaiuolo. Baccalaiuolo! Signore, ricordatevi che mi ha chiamato baccalaiuolo. Vattene, sandraglia! Sandraglia! Signore, ricordate che mi ha chiamato Sandraglia. Ma che altro volete sentire di più? A stu porco! Porco! Signore, come vi chiamate? Ma un uomo panato mi sta succedendo qualcosa. Sì. Io mi chiamo Nicola Copierchio. E abitate? Vico in piso 17. Bravissimo! Signore, come vi chiamate? Io mi chiamo Francesco Stoppa. E abitate? Abito a Salita del Museo 80. Benissimo! Signore, potete andare. Sì. Domani parlerete. Sì. Signor, Piano rimane a parlare. Sì, state freschi, me ne va che ti sono di pazzo. Viva! Ah, mi hai chiamato Sandraglia? Sì, sandraglia. Sandraglia e me. A te! Uè! Tu hai visto? Come non ci visto? Andavo da suo E vieni da dentro, vieni! Siamo pensi, siamo, facci da presto, o concetto, ma commenti, vestitevi. Voi, e voi che facete? Cagliatevi a vestire, facci da presto. Mamma mia, ma pare una millanna che va in scena sto ballo, non me ne fili più. Direttore, scusate, la prova generale ieri sera è malamente. Fu una rovina. O ballabile non si contatta. Succedette un pasticcio. O prima ballerina se n'avetta io perché la venette di loro fuori. Non parlammo poi a scena, Rani. E perché ne? E che sacci? Dice che un macchinista sbagliato, mentre stiva a scena la cavetta, sarà petta la macchina e caretta tutta la neve da caverna. E beh, Come beh, ma come da caverna può mai caricare la neve? vabbè, come siete difficili? Come sono difficili? Buon Carmelo, tu che vuoi capire? Insomma, o maestro balla con Luca, o un brassario peggio. E alla fine con chi sa sfugare? Con me. Combinazione seretta, che c'è stata pure parecchia gente assettata in dei palchi e in dei poltrone per questa prova. Qui veritoriano. Capito? Intanto.
Sta pure per cominciare il concerto. E mancano ancora parecchi ballerini. Carmeglia ieri sera tenevano la capa e stasera tengo ancora più grosso. Fa una cosa, va? Un caffè in bene. Portami un bicchiere d'orzano. Tengo la bocca amara. Subito vi servo. Grazie. È primesso? È primesso? Posso trasire? Sono trasuta. Ma questo teatro è straniero assai. Ma come io faccio la chiamata e non ricevo la risposta? Eila? Eila? Oh! Ehi! E che maniera! Io vi ho chiamato gentilmente, ma voi non vi siete rigirato. Scusate signora, avete ragione. Sapete, ero sovrappensiero. Come direttore di questo teatro ho 1000 problemi alla testa. Ieri poi la prova generale. La prova generale, la prova generale, la prova generale. Appunto, dico, la prova generale ieri non è andata proprio come doveva andare. Sì, c'è stato qualche intoppo, qualche inghippo di troppo. Come avete detto? Ho detto, c'è stato qualche intoppo, qualche inghippo di troppo. Sì, io è successo un mio pasticcio. Poi è contenta, ma perché scusate? Per questo, Sì. perché io ieri sera ho fatto l'assistenza alla prova. Sì, ero in un bel porchetto e mi stavo spuzzuliando la musica, le scene, il balletto. I padrucci erano proprio buoni. Il balletto l'ha pigliato per brova. E poi succedò quel guaio. Signore, che cos'è? Alla fine è successo soltanto l'effetto teatrale prima del tempo. Nevi in da caverna. Nevi in da caverna, nevi in da caverna, nevi in da caverna. Nevi in da caverna. Cose che possono succedere. Signora, ve l'ho detto anche prima. Nel teatro. L'intoppo lì che spegna qua, vabbè, non fa niente, signora. Eila! Eila! Dite, signora, dite. Sentite, ditemi una cosa. Sì, intanto non tengo niente da fare. Tenesse orecchine? No, che avete capito? Volevo dire se voi avete fatto la ritrovanza di un ricchino che io ieri sera perdò nel porchetto. No, signora, io non ne so niente. E poi non dovete chiedere a me, io sono il direttore. Dovete chiedere a custode, a chi le pulizie. Sì, Mamma mia! E dove si trova mo tutta questa popolazione? Lo teatro l'ha pigliato dal mercato. Ma staranno in giro nei camerini, in palcoscenico? Non lo so! Io l'ho detto, questo teatro è straniero assai. Eila! Eila! Una volta, mo. Dite, signora, dite. Allora io me ne vado. Sì. Ho da fare dei bisogni repellenti, ma poi torneo qua. Va bene. Sapete che cos'è? Sì. Vado a pascolare un poco qua fuori. Ma facete quelle che volete voi. Non me ne prema a me. Ma sapete che voi siete schistimato bastantamente? Ma come io perdo un monello valoroso e voi me ne districate? Ma che me ne prema a me di ricchino vostro? Ma era un Dio te la manda, un Dio te la manda, un Dio te la manda. Ma non li va bene, ma lo pigliatello, ma lo porta te. Lanzarottolo! Facchino! Mammifero! Chi ha trovato l'orecchino? Chi ha trovato l'orecchino? Chi ha trovato l'orecchino? Ha fatto il direttore, se ne è chiuso. È venuta? No, ancora. Meglio così, perché c'era una brutta notizia. Che notizia? Devi sapere. Devi sapere. Che lei, signor? Qualche cosa avete? Che ti dici? Via.
in posizione. Devi sapere... Stiamo meglio là. Andiamo là, basta parlare. Stiamo più riparati. Sì. Devi sapere che esso voleva essere affittato una casa qua vicino. Io sono andato dal proprietario e non sono stato capace da poter avere. Un marito e una moglie, due pazzi. Che già fa? Io ho fatto tutto il possibile, ma quando non ho potuto essere... ma può sapere, sa che si fa a farrà. Basta che a me, io ho pensato, ma lo scrivo un biglietto. Oh, teneste un foglietto e una buscata. Non fate un tavolino, c'è stata grazie, poco mi aiutato. Emma, mia bella Emma. Che ha fatto mamma, Ho fatto tutto il possibile, virgola, per avere la casa, punto. Ma, virgola, non ci sono riuscito. Punto. Spero di essere, virgola, da te, virgola, compatito. Stasera ci rivedremo. Ama sempre. Tuo vegeto. Vivo. Et sempre. Gaetanuzzo. All'angolo Gaetanuzzo. Chi è Gaetano? Quando la capa non ci sta. E invece di scrivere compatito, scritto compatato. Ah, che ne so buono, spada all'insalata. Basta, mo. Non sa che faccio? Io dico a voce. E che diavolo, ma da mangiare? Per me. Sì, una cosa. Quanto tempo posso ricare ancora? Ah, ma io credo che è prossimo a venire, perché fra poco comincia il concerto. Ah, bravo, allora mo sa che faccio? Me ne vado. E torno fra un quarto d'ora. Oh, Carmen, ma fai io piacere sul dicere che io ho fatto tutto il possibile e non ci sono riuscito. Sono giunto là che era una rammana e non ho giucchiato niente. Va bene, serve. È stato buono, Carmen. Ah, caro, Carmen. No, lasciate stare. Figlia, sta qua un po'. E com'è splendida, ma mi sono sorta a mano. Quando è curioso, a che l'età pretende fa l'amore, mamma mia. Carmela! Ti prego. Hai trovato sto ricchino dentro il corridoio della prima fila. Poco fa è venuto pure una signora, una scocciantona con io trovando. Ti viene un'altra volta, ti fai riscere come il fatto e poi giurare. D'accordo? Vabbè, non dubbiate. Noi andiamoci a muovere, ma invece che è tardi. Direttore, ha finito con questo. Stanno ripassando la minta, dopo ripassano ballabili all'ultima scena della caverna e quella rarina. Speriamo che chiesto tutto cosa buona. Vabbè, quando tutto è perso, si vedono due scene in uno, che la caverna e che la rana. A me non dice su ciarie. Vabbè, lo voglio, che è tardi, forza! Quando è bello sto riccino, ma trovo chi l'ha perduto. Custode, sapete se è arrivata la prima ballerina? Chi se n'è in auto? No, signore, non è arrivata ancora. E potrei attenderla in palcoscenico? No, signore, là non si potrà sì. Troppo giusto. Forse stanno facendo il concerto. Sì, signore, un ballo nuovo che sta da fare stasera. Ho capito. E qua potrei attendere? Casi, se volete, voi potete pure aspettare. No, grazie. Tanto io sto sempre all'impiedi. Facete come papà. Ah, signor, che non si può fumare, dite là. Chissà come credevo che era successo. Scusate, avete ragione. Già bacino. Signori miei, scusatemi tanto, non ce la faccio più. Fatemi assentare un po'. Mamma mia. Mi sta solo in Gaetana, È la terza volta che faccio la rariata e io non posso rariare troppo. Anzi, meno rareo e meglio è. Signor,
A chi vuole parlare? Un momento, piano. E non lo vedete che affanno? E lasciatemi risciacchiare, no? Ah, io sono poche chiattolella. Ma signore non può picchiattolella. Non può, perché devo fare una balena. No, è lì è già. Si è aspettata la creatura. Ah, e come mi fanno male gli estremisti. Mamma mia. Sì, perché io sono venuta anche in anteprima. Ho parlato col vigilante. Chi avete parlato? Col vigilante, col sorvegliante, col secondino, insomma, io con una ho parlato. Dunque, mi dovete dire, quando si fa la perdenza di un oggetto valoroso, a chi si bisogna si fare il domando? A chi si bisogna, se a chi si bisogna, se a chi si bisogna. Tengo andata signora. Ma perché avete perduto qualche cosa? Mo lo dico anche a volo. Dunque, ieri sera mio marittimo Gaetanino mi portò in questo teatro e mi prendò un bel porchetto al primo piano per farmi vedere il concerto del ballo nuovo. Quando succedò quel guaio con la neva, che volete che vi dica, che volete che vi dica, che volete che vi dica? Singio politerice, c'ho dici, se no andate retta. No, e io lo dico. Dunque, infoscata dalla mia mente, mi dovete scappare dalla mia reccia di me medesima l'orecchino. Mamma mia. Chi lo sa, io non me ne accorgio. L'avete ritrovato? Ah, sì signora, è stato ritrovato un ricchino. Però signor scusate, ma avete dice come è fatto? Troppo giusto. Allora ve lo riscrivo. Dunque, Eva. Eva, sola vostra La sora mia. Io non ho sorelle. È un'amica allora. No, mammina ha fatto solamente a me. E chi era? No, non c'era. Chi Eva? E io sto facendo la sottoscrizione del gioiello. Dunque, Eva, un bel ciampo ricavallo. E nel mezzo del chicchietto non c'era. Voi che c'è Eva? C'è Steva. Una bella preta di Dio te la manda. Scusate, forse volete dire diamante? Scusate voi, ma in pulito si dice Dio te la manda. Lei poi non lo sa. Già, non è troppo restituita? Ecco. Venite siete, signore. Signore. Emozionata. Sì, è proprio adesso. Bravo. Sì, ecco qua. Ecco, grazie. E mo vieni? Mo vieni, fate Don Giulio. Don Giulio? Don Cesare. Date a Don Giulio quello che è di Cesare. Scusate, ma se è di Don Giulio, perché ce l'hai cara a Cesare? Date a Don Cesare quello che è di Giulio. E a Giulio quello che è, insomma, se lo spartevano, ecco. Io non me lo ricordo. Sono personaggi che stavano vicino a Roma, e cose di gente di antiquariato. Insomma, adesso rispetto alla mangianza. Ma pigliate per un cefra, signora. Ecco qua, una bella mangiatoia. Sto cavallo, no. Tenente. Non ci sto tenente. Voi, tenente. Passate grade. Ecco qua. Queste sono 2 libere. Grazie a te, signora. Questa sei proprio appiccicata, con la grammatica. Chi è? Ma qua com'è curioso. Di chi parla? Questo forse è il palcoscenico. Sì, signori, il palcoscenico. Potrei trasire? No, signora, là non si può trasire. Sì, da loro, sì. Là trattano soltanto chi le la compagnia. Si tratta qualche strada, gli fa la mutto. E allora io me ne va che... Stati buona. Come no? Signor Antonio. Pregiatissima signorina Emma. Che fate qua? Attendevo voi. Carmela? Come andate? Sono venute lettere per me? Sì, signore, una. Una sola. E avara.
Adesso la leggete? No, sa magna. E che si fa che letto, signor Collegio? Questo è il cantante. No, è avvocato. Così corto. Che c'entra, signor? Adesso non vedo corto, è avvocato. Ella, Chi è? è la prima ballerina. Ah, questa è quella che ieri sera ballava con quello bello Sì, figliuolo. già. Bella, Già, bella assai. Oh, si è scambiata. Ieri sera mi rappresentò una fata. No. Di mattina non troppo mi piacque. Signora! Mi si propone una scrittura per la Grecia senza anticipo. Dovrei essere pazza. Ma che Grecia, che dite? Voi non dovete mai più lasciarci. Al pubblico levereste una celebrità e al mio cuore un palpito. Ma voi mi mortificate, mi adulate troppo. No, signorina Emma, voi siete nel cuore di tutti. Io non vi adulo. Che è stata? No, niente. La signora l'aveva con me. Signora, una sta zitta, non mi faccio comunità. Quella ha detto quella parola. Voi non me ne caricate. Si dice. Basta, signor Antonio, permettete. Mi lasciate. Partite senza dirmi una parola. Una sola parola che possa mettere un raggio di speranza nel mio povero cuore. Ebbene, signor Antonio, voglio dirvi 2 sole parole. E voglio sentire. Antoiate, signor, andiamo, tu sono per Per vostra regola, io non ammetto più aberrazioni per amore, poesia, platonicismo. O vivere con l'arte mia, o trovare un uomo che possa sposarmi. Le adulazioni, le belle parole non fanno per me. Molto bene. Ma pure la voto con Sì, signora. Signor Antonio, vi saluto. Benissimo. Stasera, signorina Emma, stasera faremo i conti. E lasciatela stare. Non l'ha avuto con buio. L'ha già capito. Mia signora, ho sapete che mi avete toccato niente. Ma che varata alla conferenza, non la sapete. Di quanto è brutto. Che lo parla a palla e baccalà. A me balle il baccalà. A me balle il baccalà. Uè, schistimato. Tu hai ragione che qua non c'è il mio consorzio Gaetanino. Sì, no, la facevano tan grande sta parola. Pipistrello. Screziolato. Mastrillo. Beh, io ho scherzeggiato e chi non mi risponde il baccalà? A me parla il baccalà. No, da cucciaia. Se vuoi la cucciaia, capite? Da cucciaia. Mi sono signora. Ci vedremo, Sì, quando volete. ci vedremo. Ma tu non mi conosci, tu non mi conosci, tu non mi conosci. Carmela, ha cominciato a fuggire. Io sì. Mo stanno cominciando a mimica. E credo, non hanno cominciato con valzer. No, facciamo presto che c'è sì. Qui siete venuti finalmente, eh? Avevo mancato, ti ho detto. No, perché abbiamo cominciato la mimica. Ma facciamo presto, siete vestiti? Ci avevo vestito con mia ieri sera. Non signore, è solo per i passi movimenti. Andiamo bene, morite, ma che tanto? Vuoi la chiura ci andiamo stamattina? Che la mamma aspetta pure con mangiare. Carmen. Toccato, Sei loco. Carmen. Emma è arrivata? Signor si sta rinda. Carmen. Non c'è ritto niente? Non ha già avuto tempo perché se mi sa parlare con un giovinotto. Un giovinotto? Frate. Chi era uno che si voleva convocchiare poco. Ma esta l'ha certi parole che l'ha fatta rimanere con tanto di palmelato. A me? Carmen. Che re? Mi fai un piacere, ma chiamare un momento. E che sacci? Mo vedi. Si non stanno con giostando. Aggi pazienza, Viria, io poi ti regalo. Ma ti è nato sordo a mano. Ma lo so, perché lei è una lira. Una lira. Deve mamma la bocca, non la puoi tirare, non la lira. Ma non sta la lira, non arriva. Che le moce stanno tanto a casa. No, adesso era che. Non sia mai uscito sabato ieri, ma
A ieri sera rido palca per dire solamente che belli gambe della prima ballerina. Mi rette un cavice un dopo gallo che mi faceva chiagliere per mezz'ora. E da signorino? Emma, mia bella Emma. T'ha fatto mamma tantissima! Ah, finalmente vi siete fatto vivo, eh? Ebbene, e la casa? Però mi va bene, non appena mi ha visto subito mi ha salutato. E Muccia, mia cara Muccia, non è stato possibile averla. O proprietario lo pazza, la moglie più pazza di essa. Quando ci sono venuto a parlare, si sono contrastati fra di loro e si non mi aveva preso a buscare pure. E adesso come si fa? Quella casa mi piaceva tanto. E va bene, ne troveremo un'altra. Va bene, non ne parliamo più. Vuoi niente? Desideri qualcosa? Vorrei delle paste. Delle paste? Ma vado io stesso. Ti piacciono i cannoli alla siciliana? Assai. E adesso il tuo Gaetanicchio ti porta il cannolicchio. Emma! Signorina Emma! Signorina Emma! Sì? Signorina Emma! Ma cosa fate ancora così vestita? Fra poco tocca a voi. Quanta fretta! Quanta fretta! È solo una prova. Lo so, ma abbiate pazienza, almeno voi date il buon esempio. Sempre con me. Sempre con me. Ricordatevi che sono la prima ballerina. Sì. E soprattutto Sì. sono una carcioffa. Curate e fritta. Stasera solo che ci manca. Andiamo bene, vai che è tardi, voi, ma sì che è tardi, fra poco, in scena. Oh. Mannaggia l'anima della mamma, non me ne fire più i camminati. Per tutta Napoli non sono arrivato a trovare il Lucanchere e Nicola Copierchi. Sono chiuso vico in base 17, sai? E asciutano vecchio con una paroccola a mano, in questa maniera, casi non me ne va a buscare pure. Poi, sono venuto qua perché mi sono ricordato che essa faceva amore con una ballerina, una certa Emma Carcioff. Poi, Emma Carcioff, che sta scritturata. Ma chi sapesse a dimandare? A chi sapesse a dimandare? Ah! E chi sono? Giudei? No, forse su artista. Mo' ci ho domanda a loro. Ah! Chi l'ha annunciato finalmente? Ma che avete fatto? Ma avete mandato mica un mese 17? È nato un po', ma facevamo la buscata. Queste non sono azioni che si fanno. Ma scusate signore, io so perché volevo l'abitazione della mia. Abbiate pazienza. E poi nel modo come me l'avete domandato mi avete fatto mettere una paura che io sono stato costretto a dirvi una cosa penale. E io vi ringrazio tanto. Prego. Che tenete a dire? Niente. Come niente? Pacchetto vacanza? No, è pieno. Di che cosa? È pieno di Che ci sta? biancheria pulita. Dunque, signore, io sono disposto a darvi la casa. Sì. E invece di 7 lire mese, me ne date 5. E come va? Va che poi lo saprete. Sì, signore, però io vi do la casa, ma voi dovete venire ma proprio con me. A dove? Dall'avvocato mio, un momento. Sì, quando dite che siete stato presente alla appiccica che ha già avuto con mogliere, ma che essa mi ha chiamato porca e baccalaiolo e poi veniamo. No, caro signore, non è possibile. Essi non mette a fuoco testimone, sa pure la cosa. Arrivi vecchia mogliere, ma morite fa passare un guaio. Se volete la casa ve la do per 4 lire al mese. Ma senza fuoco testimone? No, facendo testimone. Ma allora non è possibile, signore, non è possibile. A casa non voglio manco si marata per senza niente. Dunque non volete proprio addivenire? Non posso addivenire, stia bene, signore. Sienta vecchia scorpione. Brutto scimpanzé. Lo dico! Ah, tu non mi hai voluto tuo testimone? No. È moda a conciliare. Che fai? Tanta cammina e mi informa fino a quando non ha pure addosso ai casa mogliere e l'ha già raccontato tutte le scostumatezze che vai facendo. Signore. Sì, te voglio rovinare, te voglio sobbissare. No, signore, non lo fate, mamma non gira, non mi sobbissate, non mi rovinate. Cammino, sbarcascione! Oh, mogliere, ma perché le parenti mi cangoppa? O dici in tribunale, sono rovinata! A nascondermi! Ma perché? Mi devo nascondere! Ma io non mi devo nascondere! Non ho motivo di nascondere! Noi la gente, questo è mezzo pazzo. Questo è mezzo pazzo.
E a chi avesse addimandato? A chi avesse addimandato? Ah! Vi ho trovato finalmente! È quello che ci mancava. Signore! Che c'è? Io sono stata sopra Santa Teresa al numero 80. Brava! E invece di essere un palazzo, era una cantina. Era una cantina. Spiegatevi, signore, perché mi avete mandato in una cantina. Vi ho mandato in una cantina. Per quale motivo? Perché vi ho mandato in una Voi cantina? me lo dovete dire. Perché vi ho mandato in una cantina? Perché? Perché vi ho mandato in una cantina, signore? Perché? Perché voi avete capito male. Io ho detto salite a Santa Teresa 180. No, siete un bugiardo. Voi non abitate là. No. Che tenete cadute? Niente. Come niente? Un pacchetto vacanze? No, è pieno. Di che cosa? È di calzini bianchi. Signore, senza fare tante chiacchiere, voi dovete venire con me dal mio avvocato in questo preciso istante. E perché? Mi dovete fare da testimone. No, signore, non è possibile, non è possibile. Se volete, la casa ve la do per 2 lire al mese. Che pure fornisci che mi ranno la rama, sa da me. Venite, signore, venite con me, altrimenti, benché donna, farò succedere qualunque cosa. Che è successo adesso? Che è successo? Mamma mia, ma che avete fatto? Ma che avete fatto voi? Ma avete mandato la quinta andata? Che? Marita, Ma lo sapete che sul palcoscenico non si può stare? Avete visto che è successo? Ah, mamma mia, ma... Moglie! Ma... Pure chi ha fatto vestito a scena seguente? Carme, mi raccomando, qui non deve passare nessuno. Sì, vecchia la galleria, ne parliamo a fuoco. Sono felice. Per venire a trovare qualche ballerina siete venuto sul palcoscenico. Sì, che state a casa. Ma io sapevo! Oh, ma si sacca! Guardate tutta la crema da fuori! Io sapevo che questa vicina... Lo sapevo! Da Crisalle che pure è dentro! No! Ingannate, cara signora! Io non sono venuto a trovare nessuna ballerina! Questo signore sa perché io sono venuto! Voi invece mi trovo perché siete venuti a cannoppa! Io non sono venuta per nessuno. Questo signore sa tutto. No, io non so niente niente. Basta, signore, venite con me. No, signore, deve venire con me! Con me! No, signore, deve venire con me! Signore, ma che venite sta mia tacca? Scusate, e mamma pare che avrà ragionesse. Sul teatro non si può gridare, usciamo fuori. Lasciamo fuori, me ne scappo. Benissimo, usciamo fuori! Vedremo poi il signore che non ti va! Andiamo! Andiamo! Oh no! La mia moglie! Dorotea! E che ne si trova a cangappo sul gaccisse, la candela! Ma Gaetano! Aspettate, Aspettate! Mamma mia! Vedi, fatto male, ben fatto. Moglie infame! Marito svergognato. Povero po', sono stata attrarita. Mio marito mi ha scritto questa letteratura a una certa Emma Carreccioppola, condicendola che non ha potuto fittare a casa. Povero po'. Possibile. Voi siete la moglie di Francesco Stoppa. Questo, Nicola Copierchio! ma chi lo sa, sto No. perché sarà mio marito si chiama Gaetano Papocchia. Gaetano Papocchia! Mi voglio sbariare. Spartenza! Mi voglio sbariare! E voi mi farete da testimoni! Io lo faccio a voi e voi lo farete a me! E pure a me. Va bene! A me! Andiamo! Non gridate! Non gridate! Carissimo Mozzi! Dorotea! Che? Issa! Cade voi! Signora, qui sta in teatro! No! Non posso rariare! Non ce la faccio! Dovete fare la tua E che se nauta è nato. Poi vedi che stamattina pure i 5 ce ne hanno. Mi sono proprio scucciati i palucini. Poi già come stai qua? Eccellenza. Sarà fallo fuori che non si può passare.
Eccellenza, l'avete fatto un poco tardi stamattina? Oh, lasciami stare. Tenga la capo che se ne va a ballare. Stanotte ho fatto una nottata chiara, io e quella povera infelice di mia moglie. Ma è figliato, no? Ah, tu, sono 3 giorni che te ne ero lungo. Sta una casa rivoltata. Sto con un pensiero che non ti puoi credere. Tra le altre cose, Giacomino. Decide, eccellenza. Io tengo 7 figlie femmine. Non ho mai potuto avere il maschio. E ti assicuro che mi toccaria assai e nervo si facesse un'auto a femmina. O là ci rimasti che ero lui. Sanno tutte le parienti a casa. E lasciate fucile, può essere che avete una buona notizia. Ho rimasto detto alla cameriera che appena moglie mia figlia me lo venissi a dire subito e mi facesse sapere se è maschio o femmina. Giacomino. Decide. Giacomino, tu tieni figli? 4 mascoli, eccellenza. Un semplice usciere, 4 figli maschi. Io presidente, 7 figli femmine. E poi Giacomino, si fa nata femmina, parola d'onore da regalo a te. Sì, la pigliate per una pupata. Signore, la dovete, che decide? E beh, tu mi credi, io sto sulle spine. Io me ne voglio tornare a casa. Ce l'hai, voi pazziate. Oggi siete a fare causa non felici c'è sciammocca che se può spartire da moglie, ma la vedi scontrata. Ecco pure la capo non sta in capo. Ma lasciami accagliare sta camisa che per correre sto una zuppa di sudore. Tiara, facile, fatto. Giacomino. Decide. Un maschio. Che ne sai? Ah, così speravo. Si fa nata femmina, da regalo a te. Queste sono cose pazze. Scusate, casa fa cosa tuo padrone mio? Sacci che io padrone vostro. Don Felice Sciosciamù. Ah, no, sì, ecco. Decidimi la mostra, che si sta in la lista dei testimoni. Io mi chiamo Rosella Paparella. E io mi chiamo Michele Pasconi. Vabbè. Rosella Paparella, Michele Pasconi. Sì, signore, siete testimoni. Accettatevo là, Come non c'è all'arme mamma? Signore, chi se lo vostro presidente? E voi mi avete ritassato da voi? No, animale, no. Ma non la sa! Venite qua, statemi a sentire! Ma non la sa! Voi non l'avete vista, rissi che lo scorpo di mare! Issa! Padrone, come stai? Ma chi è? L'avvocato di moglie, ma... Donna Anselmo! Ma la prima volta che venite a qua, chi l'avete il coraggio e mi chiama marito impossibile. Io marito impossibile. Sacce che avete ragione che stavo mancando poi, ma stamattina si s'azzarda soltanto a guardarmi con un pugno scassa pancia. Signori, vi prego, un po' più zitto. Là dentro c'è sto presidente che si sta cagnando la camisa. Scusate, cancelliere. Ma che cancelliere? Statela zitto, quello non è il cancelliere. No. No, signori, io sono l'usciere. L'usciere? Io sì. Allora sapete, mi raccomando a voi, io a quella donna non la potevo supportare più. Sì, si vinca sta causa, potete comandare pure a me. Non fa lì, ma che state dicendo? Che c'entra lui? Quello non può fare niente, è l'usciere. Quello sapete che fa? Quando viene il presidente dice fate loco, fate loco. Caro signore, volesse uscire, ma io non posso fare niente. Ma la vattene, ma che la chiama? Chi non può fare niente, mi mette a conti i fatti miei. Ma chi va a pregare, non ci ne fate uno. Ma una cosa che si passa. E te ne vai, signor? Quindi sai chi mi credeva che era? Come parla a bottiglia ignosi, lo sai o no? Quello è insulto. Lasciatelo stare, chi le sta un poco nervoso. Sono un poco nervoso, sono Dammi, non fa lì, qui vado a sta zitto. Mettetevi qua e statevi qui. Di cosa passa? E quando comincia il processo, vi dovete stare zitto. Non dovete dire nemmeno una parola. Se c'è qualcosa da dire, ci penso io. Ci pensate voi? Si capisce, sono io il vostro avvocato. Va bene. Zitto, zitto, che sta trasendo vostra moglie. Io fate picche. Ma favorisco, casa state zitto, ma ne sei serio. Cioè, sedete qua, sedete qua. Ah, là c'è sto mandrillo vostro, c'è sto marito vostro, non dite niente. È venuto l'infame. Lì, vi conviene salutare. A chi? A vostra moglie. Avvocato, mi faccia pazzo. Che non mi ha fatto passare? Che non può ti saluti io stesso. Voi salutandola fate vedere che è lei la birbante. Ah, dite bene. Allora adesso la saluto. Andate. Vabbè. E questo è il mondo. E questo è il mondo. Questo è? Roia. No, non ci faccio capitare a coppa. Magari.
Oh, cara signora. Avvocato, ma avete fatto fare questa figura? Bravo, bravo. Sangue da fatta, ma è forte, sa? Che lava tuorta e va fa pure la parte sostenuta. Mica assassino. Bene, pure un coraggio mi salutare. Signore, non dovete ballare. Avvocato! No, non dovete parlare. Ci sono io qua. Quando uno saluta, bisogna rispondere. State zitto, non parlate con lei. No, ma io non parlo con essa. Io parlo con una persona che stamattina l'ha già salutata e essa non mi ha risposto. E se io sapevo non la salutava. Ma io non tengo niente faccio come tieni tu. Se signore non ha rapito la botta. Oh, non dovete aprire bocca. Ma io non laggio questo. Io laggio con una persona che sta diventando ridicola abbastantemente. Ridicolo, povera. Bravo, non ha già avuto piacere. State che si ricrea, cazzo. Ha detto solo ridicolo. Io avrei voluto che avesse detto altre cose. Magari si mi scassava una seggia in faccia. Non ve ne incaricate, poi vedete che accusa faccio io. Accusa 3-3 napolitano a coppa. Marina, signore, da questa parte. Don Gaetano! Don Gaetano mio! Don Gaetano! Dice che non veniva Don Gaetano, sì, un galantom, sempre galantomme, guarda quanto è bello Don Gaetano, ma che mano faccia, quanto è bello, fermo. Don Gaetano, ricordato, papà, fuori che bacca la Sì, ma pensi sta buita in casa per capo, Don Felice. Mia moglie mi vuole fare causa, si vuole dividere assolutamente, capite? A me che me ne preme? A me che me ne preme te. No. Dico, non mi preme oggi, forse mi preme domani. A me non mi preme né oggi né domani. Con Gaetano assettato, perché io ho conservato il posto. Da chiesa. Ma quando è scucciato? Ma non spingete, sapete? Non spingete, lo avete in mano a cuore. Stavo cadendo. Oh. No, su. È giù. Con Gaetano, giù. Con Gaetano, lui ad Aricere che mogliere, ma mi chiamai pure che bacca la io. Oh, Don Felice è andato a capa, abbiate pazienza. Don Gaetano. Lenta. State fermo e si rovina un mattinè. No, appunto andato, ma io poi mi levo l'obbligazione. Già, vi ho preparato una cosetta che vi farà proprio piacere. Sì, una cosa, me la mando a casa. Dice che cos'è? Non lo so, non si può dire. Voi facete un buon testimone e poi non mi tenga. Gli ho preparato una cosettina. Dice che cos'è? Non lo so, non si può dire. No, chi sta in mezzo pazzo? Avvocato, c'è tempo assai. È questione di pochi altri minuti. Oh, a proposito, avvocato, vi devo dire una cosa. A me? Sì, a voi. Che abbiate pazienza. Venite. Ecco qua. Con Gaetano. Arroiata. E devo dire una cosa all'avvocato. Uscite fuori. No, qua. Logo moc. Come? Mocolloc. Com'è logo moc? Voglio dire, non uscite fuori, state là. No, signore, sto qua. Logo moc. Ma cosa? Logo moc, Mocca a me, mocca a te, mocca a finire il ring. Ma che modo di parlare questo? Voglio dire, non uscite fuori, restate lì. No, signore, sto qua. Va bene. Oh. Ma quando è scucciando? Dunque, avvocato, cercate di aggiustare questo fatto mio con mia moglie. Perché? Di che si tratta? Quello sono 15 giorni che mi ha lasciato, se n'è andato a vivere dai parenti suoi. Mi vuole fare causa, si vuole dividere assolutamente, capite? Perché? Perché per una lettera che trovai, che io scrissi a una giovine. E voi a queste tasche vi dà ancora le 3 figliole. Avvocato, capirete, sono errori di prima gioventù. Allarme la prima gioventù. Avvocato, Avvocato, lo sapete che o padre non vuole piglia moglie? O padre, ma perché te non padre? Sicuro! Ma perché mi fa meraviglia che tenga papà? Vabbè, non mi facci ridere. Ma voi sapete che tenga pure un nonno? No. Un nonno lo sa, l'ha già vista una volta. Ah, sì, lo conoscete? Sicuro? Avete visto? E come lo conoscete? Lo conosco perché ho veretto una domenica mattina dopo il museo. Ah, sì. Lui là va a passeggiare. Sì. No. E non stava fuori, stava dentro. Ah, mio nonno è
tanto appassionato. No, non ci siamo lì per vedere gli erboli, le ninfe, è numismatico pure. I putti, il tempo che perde vicino ai putti. E infatti vicino ai putti sta. Sì. Dinda una scatola di cristallo così. E che era la mummia! Ma che scherzi, questi sono scherzi che non mi piacciono. Ma ti va da tanta confidenza? Vabbè, Don Gaetano, lasciate stare, eh? Dunque, dicevamo, più qua. Dunque, avvocato, essa poi sfugai abbastantemente. Perché mi facete una mazziata numero 1. Ma va a tetta. Io sono stato fino all'altro giorno dentro letto, tengo questa spalla che non la posso muovere. Avvocato, però non dite niente a nessuno, vi prego, ma mi metto vergogna. Questa è proprio buona. La moglie a testa. Avvocato, io avevo pregato. No, Don Gaetano, mo che esco fuori. Lo dico a tutti quanti. Con le tumbe da Gaetano a buscare la moglie. Se aperta condina no. Mo sa per Napoli 36 casalli, avevo pregato. Vabbè, Don Gaetano, non vi incaricate. Vedrò di accomodare tutto io. Abbiamo Morire, signorina. tutto il vostro Accomodate. Ma certamente. Grazie. Onore Don Gaetano. Avvocato, un'altra preghiera, per favore. Voi pigliate una da voi. Ma perché dovuto? Oggi è turno mio. Ma di chi state parlando? State zitto, voi non uscite più. Per favore, state zitto. Guardate un po'. Ma quando è scucciato? Poco. Dite, Don Gaetano. Questa è quella. Per me pari sono. No, questa è quella bionda, la mia bionda, la bella bionda. Questa è quella tale alla quale io scrissi la lettera che trovai mia moglie. Ah, è questa? Signore. Benissimo. Te voglio acconciare io, te voglio. Come vi pare? Ah, molto simpatico. Carissima signorina Emma, chi poteva dire che dovevamo incontrarci qua, in tribunale? Beh, cosa ci volete fare? Ecco cosa significa fidarsi troppo degli uomini. Degli uomini va bene, ma voi adesso vi siete fidata di un mandrillo. Don Gaetano, la poco buio, sì. E uno non appena sente mandrille subito si accorge che siete voi. E uno non appena sente babbuine subito si accorge che siete voi. Ma state fermi, chi va a dare tanta confidenza? Scostate. Ah, avvocato, io vi avevo pregato. No, scusate, caro signore, ma io non so come una donna può innamorarsi di uno come voi. Bravo, casa a mano. Egli mi disse che voleva sposarmi ed io a questa lusinga non guardai né l'uomo, né l'amante, né il mandrillo, ma il marito. Il marito? Ma guardasse il marito di una signora. Voi siete un imbecille. Oh, a me imbecille? Sì, a voi. Non allocata! Signori, vi prego, un poco di silenzio. Oh, Presidente, si sta cagnando la camisa. Stai in ora che sta cagnando questa camisa. Questa parola me la pagherete. Ve la pagherò come si pagano tutte le vostre parole. Voi siete una donna e non mi conviene mettermi con voi. Mandatemi una persona vostra e ce la vedremo. Va bene, vi manderò mio fratello. Benissimo. Va bene, mandateci pure vostra sorella. Sapone, ma come la vai a andare? Scusate, Che stato? Fate la carità in povero, cieca. Fate la carità, ci pensa vista e l'occhio. Tu non posso fare di capo. Ma la volete smettere? Ma voi mi pare lo paziente che cerca la Ma morte. chi paziente? Io stavo guardando a quella. E sacce quella, quando si infuoco, quando è terribile. Che fa? Spruzza. La bombola. Ora mi spanto. E a bene. Ma io e poi siamo in chiesa. Sì, è arrivato il Reco Pannasco. Grazie. E lo dai coppola. Come vuol dire? Ma ci pigliamo un caffè. A 7 non la diretto, No, Gennaria, ci pazienza. Viene là vicino a noi. No, caro signore, mi dispiace, ma questo qua non può stare. Perché là non può stare? Quello è testimone a carico? No, a discarico. Ecco, dunque lasciatelo di scaricare. E se va a scaricare ambasciato qua non può stare. Ma perché non può stare? Quella è persona mia. Ma scusate, quello sta combinando che va, ma lei. Che significa? Allora o testimone lo facciamo venire con franchi e la cravatta bianca. Come si trova bene? Allora, Aurizio, Gennaria, lasciate stare, uscire. Lasciamo stare. Ma come siete posti in testa? Che sto Lazzarone da sta vicino a me? Lazzarone?
E quando mai l'avete detto questa parola? Sempre l'ho detto. Non la dite più. E fallo dire. Non la dovete dire. Non lo dico più. Dimmi, ti pazzesco. Non dite più. Oh, quando uno piglia e dice Lazzaro. Ha detto Lazzaro. Sapesse voi quello che sa chi sta. Sì, Ariosto al fiero. Istruito, Istruito. Da chi le sapevo fatto lo schiavo. Che sapi, di stare Parigi. Gennaro, vieni a te. Parigi, lo schiavo, talmente forte, a me sono sai tutta la faccia. Pure una cucina, una colonnetta, una tavolina, e scostati! Che tu puzzi di cipolla che appesti! E vi ho pregato! Oh, Presidente! Si sta cagnando la camisa, abbiamo capito! Puzza di cipolla! Un attimo, uscire! Oh! E ma mi sembra che sia mancanza di riguardo nei miei confronti! Vi ho pregato che è persona mia! Ma scusate, ma non puzza di cipolla! E che significa che puzza di cipolla? Il signore questo ha fatto colazione! Oh! Ha sfidato la creatura! E quindi se non è sempre... Don Gaetano, ma pure voi! Ma che cos'è questo puzza di cipolla e non puzza di cipolla? Valutate, da questa parte non la sentite la puzza di cipolla. Profluvio. Voltatevi di qua e non la sentite, va bene? Perché Villanova. Sono stato un testimone per puzza di cipolla. Il signore questo ha potuto e questo ha fatto colazione. Oh. Signore, puzzate. La corte! Una casa pulita! Su, da siete, da chiassi! Padrone, si mugliere ma figliare. L'udienza è aperta. L'udienza è aperta. Michele Pascone. Pascone Michele. Pascone Michele. Pascone Michele. Signor Presidente, Michele Pascone manca. Chi manca? Presente! Ma come vi chiamate 3 volte, voi non rispondete. Mi avete chiamato? Da quando mi avete chiamato? Voi avete detto Pascone Michele e io mi chiamo Michele Pascone. Pascone Michele e Michele Pascone sono la stessa cosa. Ma forse qua? No, dappertutto. A vostra. Pass! Rosella Paparella. Rosella Paparella. Presente. Emma Carcioff. Emma Carcioff. Presente. Quando è bello, quando è bello! Gennarino Fasulillo. Fasulillo. Presidente, manca Fasulillo. Ma che manca? Subito dici che manca. E dove sta? Sta qua, si era un po' addormentato. Sciatato, per quello dorme. Dici presente. Mamma! Ma me mamma, ma mi ha fatto perdere la cosa. Ma con chi me la va a riapigliare? Me la va a riapigliare con chi sto io? Ma come? Tuoi compagni vanno a fare su pizza insieme. Tu che hai visto che hanno su addormentato. Come mi accompagni mi muoce dopo non mi va a buttare via con quello che stava ancora. E compagni! Ma qua compagni! Ma chi si conosce? Basta! Dorotea Papocchia. Non è venuta ancora. Sta cucinando certe patate. È salutata bella. Vi servirò. Gaetano Papocchia. I compagni. Si deve dire i compagni. Gaetano Papocchia. Non la dire più questa parola, sa? Gaetano Papocchia. Ma si è fatta un barucino. Gaetano Papocchia. Stanno chiamando. Ah, presente, sono qua io. Presente, sono qua io e non rispondete. Ho risposto adesso. Dopo 3 volte che vi ho chiamato. Sì, signore. Già che lo sapete accomodate. Grazie. Niente. Luana! Fammi lontano che di là, è Ma cavolo, lo avremo. Quando sei con voi? Silenzio! Ma che tu passi? Signor Presidente, pare che manchi solo la papocchia. Va bene. Possiamo cominciare senza la papocchia.
I mosaggi si mi fa bene o male a cominciare senza la papà. Porta via, mi va fuori e appena viene la cambarera mia, fai sapere subito se moglie mi ha fatto maschio o a femmina. Va bene, eccellenza. Leggete, cancelliere. Un po' di silenzio da quella banda, Da quella banda. In nome della legge, eccetera, eccetera. Noi presidenti, eccetera, eccetera. Con sentenza in data del 25 ottobre, eccetera, eccetera. Mi pare coppa fascia. Ma stesse buttando in un trappo. Autorizziamo la signora Maria Sciosciamocca nata Maruzzella a provare i seguenti fatti. Ma come viene a sposare una che si chiama Maruzzella? Signor, quello è cognome. Ma c'è anche il cognome deve essere bello. È bello vostro, papà. Si capisce che è bello vivo, ma poi tienga la bocca, Ma speriamo, ma nei bravo, sai amare. Lo perdo rubinetto. Ci volevo che stoppa. Incaricatevene voi. Faccio puntare. Prossima fermata Riviera di Chiaia. Viglia, Sì, a chi si me la va tu. Approvare che il signor Felice Sciosciamocca, suo marito, voleva farla morire di freddo, perché non voleva che nel letto avesse tenuto la bottiglia dell'acqua calda, usata da molti come scaldaletto. Non è vero! Silenzio! Tutto si fermò. Chi l'ha diretta per ragione. Per questo motivo nacquero 1000 dispiacenze sempre occasionate dal signor Sciosciamocca, il quale voleva finanche fittare una casa fatta fabbricare dalla madre della signora Amalia a certa gente che la discreditavano. Oh, questa poi? A chi le ci ho pagato morbidezza? Secondo, che il signor Sciosciamocca, non contento di far morire di freddo la signora Amalia, voleva perfino toglierle il sonno, e per fare questo pagava dei saltimbanchi che ogni mattina con gran cassa e tamburo facevano tanto rumore sotto le finestre che la signora era costretta a levarsi e non poter più dormire. Non è vero, questo lo faceva lei a me! No, ma che se non morire, non schiatta ancora! Scambio! Ma volete far lezione? Ma chi è? Chi è l'avvocato del signore? Sono io. E mi faccio meraviglia di voi, signor avvocato, che non dite niente. Ma gliel'ho detto, signor Presidente. E che educazione è questa? E ve l'ho detto per la prima, e ve l'ho detto per la seconda. E per la terza è giudicata al signore! Come succede che faccio sgombrare l'aula? Gli avanti se la faccio in venuti. Si è fatta volontà uscire. Terzo, che il signor Sciosciamocca tormentava sempre la signora Amalia, ora per una cosa, ora per un'altra, specialmente nell'ora di colazione o del pranzo, ed in ultimo l'aveva fatta priva di ogni divertimento lecito ed onesto. Eccellenza! Sa come dire? Una femmina! Una femmina! Non signore, eccellenza, avete capito? Poi c'è sta una femmina, si chiama Dorotea Papocchio. Allora mi mamma! Alla passata! Signora, accomodatevi, favorite. Signori miei, saluta voi. È mortaggio. Poi c'è che accanto a pappus. Ma siete miseri in betta. Ma che sono in macca qua, potete rompere il gamba a te. Ma l'ha giurito. Emma Carciofo! Venite avanti! Come cammino bello, che belli passi, Signore mi vede! Voi siete la terza Sì, signore. e fate la ballerina. Sicuro? Bravo!
A me mi piacciono tanto i ballerini. Io vengo tutte le sere al teatro dove state voi. Tengo la poltrona in prima fila. Avete visto mai a me? No, veramente non ci ho fatto caso. Oh, io tengo un binocolo grande grande e vi fisso tutte le sere. Di quanta bomba che ci hanno sopportato! Dunque, giurate di dire la verità, tutta la verità, nient'altro che la verità. Lo giuro. Come c'era bella, come c'era bella! Che sapete voi di questo signor Sciosciamocca e sua moglie? Niente, signor Presidente. So che sono i proprietari di una casa al Vico Baldivo. E questa casa voi la volevate fittare, vero? Sicuro, perché è vicino al teatro dove sono scritturata. E si era rivolta a suo cassiero. E quando mi... Ma che la fai di me? Che la fai di me? Torniamo a noi. E perché poi non l'avete più fittata? Perché i proprietari non volevano più affittare. Non è vero, io la volevo fittare! E nemmeno pure con la mia. E sapete niente! E sapete niente di come questo signor Sciosciamocca trattava la moglie? No, di questo non so niente. E come? Non sapete tutte le questioni? No, niente. Oh, sbaglio campanile. Beh, visto che non sapete niente, potete ritirarvi. Grazie. Ah, e ricordatevi di guardarmi la sera. Va bene. Signore. Ma se ne va? Cosa la porta? Rosella Paparella, Presente. venite avanti. Eccomi qua. Così, guardate che ti faccio la testa nuova, non mi tu io. Vabbè. Dunque, voi siete la cameriera di casa Sciosciamocca, è vero? Sì, signore. Bravo. Brioche. Avevo piacere tante cameriere. Questo presidente lo piace tutto buono. Casomai ve ne andaste da Don Felice, fatemelo sapere. Io tengo 7 figlie femmine, mi servono da cameriere. Beh, giurate di dire la verità, tutta la verità, nient'altro che la verità. Lo giuro. Sapete niente se i vostri padroni si contrastavano? Sempre, ogni minuto secondo. Forza di presenti! Sul filtro! No, ma questo è stato per fare una mossa di piacere. Che piacere! Basta! Sto mormorire! Oh, è troppo avanti, E sapete niente del fatto dello scaldaletto? No, lo scarpalietto non sa niente. Sì, ma chi era la causa del contrasto? O mascolo o la femmina? Il marito o la moglie? Non lo so, signor Presidente. Io mi trovavo quando si appiccicavano, non lo sa chi ha cominciato. Va bene, sedetevi che poi sarete richiamata. Ricordatevi, se ve ne andate da Don Felice, fatemelo sapere. Va bene. Non ti addormentare, stai il buco. Gaetano Papocchia! Maestà, tu Papocchia! Sì, presente! Sono qua io! Abbiamo bene questo busurto? No, signore! E venite avanti. Ma volete l'oca? No. Volete che venga io? No, signore! E venite allora! Va bene! I galini! Papocchia! Sono qua io! Fuori che baccalaiolo! Fuori baccalaiolo! Signor Presidente, quello è quello che... Silenzio! Signore! Giurate di dire la verità, tutta la verità, nient'altro che la verità. Sì, lo giuro! No, la mano sinistra giurate. Con la mano sinistra giurate. E non si giura con la mano sinistra. No, pare no, è Chi è che giura con la mano sinistra? E non devi giurare con la mano sinistra! Che so io! Giurate, qua! Lo giuro! Dopo va la mano. Dopo va la mano! E dopo va la mano, no! Non si giura dopo va la mano! Giurate bene! Stiamo giurando dopo va la mano! Giurate bene!
sulla destra. Lo giuro. Dunque, voi volevate fittare la casa del signor Sciosciamocca? Sì, signore. Ho che scenga a buscarmi. Ma questa casa non serviva per voi, serviva per la ballerina Emma Carciotti. È fatto. Avete detto? Avvocato, ma non lo capisco! Non vorrei far sapere. Ma non importa me di vostra moglie, lo devono sentire tutti. Serviva per la ballerina Emma Carciotti. Sì, signore. State Sedete. Signor Presidente! Siete sotto giuramento! Ma voi avete detto sedete! Niente affatto, la signora deve sedere! Sì, signore, sono qua io! Sono qua io. E quando andaste per fittarla, il signor Sciosciamocca si stava contrastando con la moglie? Sì, signore! Don Gaeta, mo viene! Ma viene! Chi viene? Chi viene? Porco! O porco! E non porco fa! E non porco sta! Chi lo porco? Chi lo porta? Baccalaiolo! È il baccalaiolo! Il baccalaiolo porta un porco fa! Oh, il baccalaiolo porta un porco sta! No, la moglie! Ah, la moglie! La moglie porta un porco! La moglie porta un porco! No, la moglie chiama i porco! Ah, la moglie chiama io porco! E baccalaiolo! E baccalaiolo! La moglie chiama io porco o baccalaiolo? La moglie chiama io porco o baccalaiolo? No, a me! No, a lui! A me! Chi è? Se va a meglio morto sto buono! Non lo so, chi ha morto sto buono? A lui. No, signor Presidente, ecco, ci dissero tante parole in proprio. Sia lui a lei, che lei a lui. Alleluia, tutte e due. Sì, signor Ministro. Ma che Ministro? Presidente? Sì, signor Presidente. Cavaliere Presidente? Sì, signor Ministro, Cavaliere Presidente. Assaltato! Dorotea Papocchia! Presente! Venite avanti! Volete che venga l'osso? Che se peggio lo marito! Signora qua, venite qua! Eccomi! Signora, dite appresso a me, sempre appresso a me. Giuro di dire la verità, tutta la verità, nient'altro che la verità. Giuro di dire la verità, tutta la verità, tutt'altro che la verità. Che sapete voi di questo signor Sciosciamocca e sua moglie? Che sapete voi di questo signor Sciosciamocca? Oggi mi sono pappagallo. Ma vero, trigo pappagallo. Ma voi l'avete detto, voi l'avete detto. Fermala! Cose dell'altro mondo. Voi dovete dire solo il giuramento appresso a me. Il resto dovete rispondere. Oh. Dunque lo dico io. E non può morire. Niente affatto! Lo dico solo io che sono il presidente! Allora siete il Siro Signore, vi prego, rispondete, che sapete voi di questo signor Sciosciamocca e sua moglie? Signor Presidente, io non li conosco. Ma come parla che? Ma come non li conoscete? Proprio così. Allora non sapete dire? Niente, proprio niente. A che ci siete venuti a fare? Perché voi mi avete fatto la chiamata e poi sono venuta anche per dirvi che mio marito mi ha tradito una garciola, ma in un stongo, perché io sono marito, ho spiffato Silenzio lo dico io!
E diciamolo tutto quanto. No, niente affatto, lo dico solo io che sono la conte. Ma io sono più corta di voi. Per essere giustiziati. La vegliata per voi, figlio. Venite con me, Tranai chi mi tocca, Venite, chi mi venite con me, piglia, chi mi tastea, chi mi sta tastiando. Giù le manette, non mi toccate. E che ne parliamo a fare come stringe? Mi fa le melanzane. E viva Ist. Sì, si vuole prendere il paesaggio. Si va col posto, con le mie gambe. In solitudine. Mannaggia mamma. La parola all'avvocato Anselmo Raganello. Grazie, secondo specchio. Grazie. Subito a droga. Uscire la tocca. Subito, signor avvocato. Ecco servito. Posso? Prego. Beve il paparo. Sono giusti favoriti. Signore la signora sa che lo canzone. No! Io no! Non mi fossi da calare! Non me la calare! Non mi discuto! Pure lui! La signora canta la canzonetta e facciamo canzoni. No, scusate! Ci danno le canzoni. Stiamo con padre e mamma. Questo si farà. Stiamo con padre, no? Perché sono mezzo bagaglio, che non si può. Sono mezzo tartaglia. Se fa questa confusione. Ma facetemi un favore. Fatemi un favore. Abbiate. Signor Presepia, signori Ciucci, signori giudici e signori della Cocoma. Signori della Corte. Qui non si tratta. È sparato tra. Qui non si tratta di fare la causa, di fare la causa con un mucillo prima rattata. E Capollo prureva ancora. Per un omicidio premeditato o per un tagliare questa parola. un furto. Opera assai! Un 90! Assai! Un 90! Aspirangano! Assassino! Nova! Baiano! No! Ma sorte sarà! E a mamma che la blu! Ma solo si tratta di una povera mula sventrata, di una povera moglie sventurata che viene avanti a voi, signor Presidente, per farvi provare con fitti tartufi. Per farvi provare con i fatti le torture che le dava Sto facendo cocco! Continuatamente tuo marito. Che la carrozza la pupatella. E che le accompagnaglia era la creatura! Quello che ha detto la paparella. La parrocchia San Gaetano. E la congrega il francese. La parrocchia signor Gaetano. Conveniente. Bravo! E in base a no! Uomo imponente. Tengo qui. No, guarda. Degno di te. Cicci! Basta! Cicci! Basta!
ci prova. E 49 passato con casa. E quando andò per fittarsi la casa, trovò il signore sciocco. No, si è aperto per andare. Il signore sciamocca, che si buccava all'estate che la prova la moglie. Io si trova all'estate che la prova. Che si contrastava con la propria moglie e si facevano i fumaroli d'indubbio. Facevano le giri. Ci facevano il padano pure. E si dicevano delle parole improprie. Ah, sotto vecchia no! Avete visto che ne cosa? Sotto vecchia angare! La suddetta paperella! Non dico paura. Io tengo il sospetto. Sì, è un mese e qualche cosa. Sì, avvocato! Signor Presidente, oggi sbagliato. Ho sbagliato, e la lira non è buona, non è buona. La suddetta paparella come cameriera della casa è donna salata e donna salariata. Potevo dire che sapevo pallone. Potevo dire che i suoi padroni non si contrastavano. Ma nonna no! Amore no, mamma! No! E se venne a dirci? Alice! E se venne a dirci che il signore è fedele. Non ha sbagliato. Il signor Felice e sua moglie ci bucavano ogni minuto secondo. Quando ci succede? Si contrastavano ogni minuto secondo. Signor Puzzolei! Sì, signor Presidente! Voi che rappresentate la Cesturia. Con queste parole, piano! Voi che rappresentate la giustizia, ditemi francamente, chi è voi non dà né cosa? Mio marito! Grazie! Questa vita Chi di voi non tiene d'oro di fare giustizia? Signor Presidente, vado. Giudicate voi. Aprite sta figliata. No, signor, Ma vedete sta figliola? Ma chi sto Vincent non c'è? I pagani ci sono. Questo viso è innocente. Non ci può essere un mannaggia. Devi dalla tavola. Mannaggia, mamma da. Mamma, malvagità e non è colpevole. No, è colpevole. È colpevole. Ma io marito che gli devo trovare pane, c'è per a casa cavallo. Io devo trovare pane, c'è per a casa cavallo. Paglia per 100 cavalli. Signor Presidente, non mi dite niente. Ha già venduto sul becco. No, avvocato. No, non può fare. Fate presto, venga, lascia bene. E non c'è la fornaggio di fare. Prendi pure il castagnino vero. È innocente, mandiamo la spazza. Perciò si la darà una pena. Ah, la cancella ma sta tuo. Se la darà una pena, o che le mamma, o che le sorelle. O che l'amalgama, o che la so. Ho finito. Signor Presidente, chiedo che siano ascoltati gli altri testimoni. Va bene. Michele Pascone. Venite avanti.
Giurate di dire la verità, tutta la verità, nient'altro che la verità. Lo giuro. Voi siete il cameriere di casa Ciosciamocca? Eccellenza sì. E che sai tu dei tuoi padroni? Che si contrastavano sempre. Ma lo scarpalietto, chi lo ha posto nel letto? Il marito o la moglie? A moglie! Ma spieghiamo! Io sì. Ha fatto mascolo! Non signore. Ha femmina! Non signore. Ha capo! Noi femmina. 729! Signori miei, scusate, resta sospesa per un'ora l'udienza, devo correre a casa! Signor Presidente, questo testimone è un bugiardo! Va bene, se è un bugiardo quando torno sarà carcerato! Carcerato! No, eccellenza! Ma vi dico tutta la verità! Lo scarpalietto, l'indolietto, come sta qui? E il giocoliere faceva io ogni mattina! Tutti questi brugli l'ho fatti! Troppo calma! Guarda Maretta! Ma perché hai fatto questo? Perché Don Felice prima mi trattava sempre buono. Dopo sposato non mi trattava più come una volta e io ci ho cercato tutti i mezzi per far spartire da voi. Adesso ho capito. Birbante! Per causa tua mi stiva facendo perdere stupiezze e zucchero. A noi da la mananza! Ma che moglie! Oh, mogliera mia cara! Perdonami! Signor, perdonate pure a me! Via! Non ti voglio avere più! Vabbè, Felice, perdonami. Lo vuoi tu? Sì. Ebbene, per questa donna io ti perdono. Grazie! E voi? Avete fatto pace? Ah, bravo, sono contenta. Peccato che non c'è sto presidente. Ma mo che torna, sono sicuro che ci darà una bella sentenza d'assoluzione, come spero di averla da questo rispettabile pubblico.